Alla vigilia di Natale va in scena il derby lombardo numero 30 fra Milano e Cremona e sotto l'albero l'Olimpia trova il regalo più gradito, il ritorno in biancorosso di Shabazz Napier. Noi abbiamo i nostri problemi fisici, oggi abbiamo delle limitazioni importanti su Heinz e soprattutto Shields, che non potrà giocare più di metà partita, forse neanche quella, però insomma aggiungiamo Shabazz Napier, che è un'aggiunta importante anche in vista dell'Eurolega. Penetrazione di Napier, eccolo qui, bentornato Shabazz Napier, primi due della sua seconda avventura in maglia Olimpia. Pecchia nell'angolo contro Bortolani, Pecchia layup vincente, grande giocata di prepotenza di Pecchia, che è un ex di questa partita, visti i suoi trascorsi nel vivaio dell'Olimpia Milano. Napier ancora in penetrazione, in rovesciata per l'8 pari. Tonut per Voigtman, la prende, accoppiato a Zanotti, libera Hall che attacca il recupero di Mecallo, ancora un cambio di lato, Tonut sulla sirena, la brucia, bravi. Ottima difesa del numero 00 di Cremona, che fa sportellate con Voigtman, tiene molto bene Bois, liberato Bortolani sulla punta per la tripla, a bersaglio, mini fuga Milano. Lacey per Mecallo, accoppiato Voigtman, cerca di sfidarlo, va in penetrazione, Shields prova ad aiutare, grande virata di Mecallo. Mano sinistra, che bravo, che finta. Davvero splendida conclusione per il nativo di Hockley nel Texas. Passaggio per Napier che cerca Meli, Cremona capisce tutto, va e Bois a schiacciare in campo aperto, vola sopra il ferro il 00 di Cremona. Contro uno di Napier contro Lacey, tripla in step back di Shabazz Napier, un déjà vu. Questa quante volte l'abbiamo vista l'anno scorso? Tante volte, ha portato anche grandissimi risultati. Qui perde palla la Vanoli, Melli finta il passaggio, invece poi va fino in fondo, appoggia il tabellone e segna, primo vantaggio in doppia cifra della partita per Milano. Dobbiamo continuare a difendere così, hanno fatto solo 22 punti, questa è una grande cosa, dobbiamo cercare di correre meglio in contropiede. Adrian la mette per terra, in dock per Mecallo che prende, spara e segna, ecco l'opzione offensiva migliore di Cremona quest'oggi. 4 non sbaglia niente. Napier sul cambio, lo prende Adrian, Tonut nell'angolo, Hall si alza per la tripla e la segna, Devon Hall, rilascio rapidissimo. Melli, ripaltamento, Hall questa volta attacca il recupero di Adrian e vola a inchiodare Devon Hall, da spettacolo. Che schiacciatona. E Bois si avvicina per portare il blocco, show di Heinz che recupera sul 00, backdoor di Mecallo, a due mani sopra il ferro, segna anche così Wayne Mecallo. Caruso si porta nel mezzo angolo, la ributta fuori nelle mani di Hall, Heinz prende posizione, un passo dal canestro e segna. Zegarowski da 3 in transizione, -7 Cremona. Melli scambia con Napier, 6 secondi per andare al tiro, Napier di fronte di Nigri, la mette per terra, arresto e tiro dal gomito di Shabazz Napier, che classe! Attacca il recupero di Adrian, Voigtman in punta, spazio per la tripla! Milano va in fuga vera con Jonas Voigtman che capitalizza da 3 punti. Heinz, Shields dall'angolo, si alza per la tripla e la segna. Mecallo si porta nell'angolo, sistema i piedi, tira e ne mette un'altra. Lui invece a Natale lo sta festeggiando come si deve. Finisce così al Forum 74-51, vince Milano, terzo successo consecutivo in campionato per l'Olimpia che sale a quota 8 vittorie e 5 sconfitte. L'Olimpia 74-51 sulla palla di Cremona. For sure, I thought we did a great job in the second quarter. The whole first half, we limited them to a lot of points, and third quarter we kind of gave up defensively, and we kind of put away in the fourth quarter. It's a good team effort.